La sarina, la sarina, mettendo Quanto vuole? Di là, sopra il mobile Il Mauri che tira fuori i suoi giocattolini di Natale Le costruzioni Guardate È una meraviglia di Bebe La mucca ancora Intentando mettere il rullino nella macchina fotografica Qua è passata la bestiaccia feroce di Eduardo Come diceva sempre la zia Bruna Sempre a farpirla Oh, devi farci le batterie Ti dico che quando Mi lasciano il giallo non si consumano Come cazzo non si consumano Non c'è la batteria Maury Vieni qua No No Edu Prendi il Mauri Vieni qua Vieni qua Non ti chiamo Come c'è la Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ora arrivi qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ah! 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 Adiós! Oh!